Il Signore ti dia pace. Recitiamo insieme la preghiera al nostro Angelo Custode. O Angelo, o mio Custode, tutore e maestro, mia guida e difesa, mio sapiente consigliere e amico fedele, a te io sono stato raccomandato per la bontà del Signore dal giorno in cui nacqui fino all'ultima ora della mia vita. Con quanta riconoscenza ti devo ringraziare per l'amore che nutri per me, quale e quanta confidenza per saperti il mio assistente e difensore. Insegnami, Angelo Santo, correggimi, proteggimi, custodiscimi e guidami per il diritto e sicuro cammino alla santa città di Dio. Presenta i miei desideri al Signore, offrigli le mie orazioni, mostragli le mie miserie. Vigila quando dormo, sostienimi quando sono stanco, sorreggimi quando sto per cadere. Rialzami quando sono caduto, indicami la via quando sono smarrito. Rincuorami quando mi perdo d'anima, illuminami, difendimi e specialmente nell'ultimo giorno della mia vita sii scudo contro il demone. In grazia della tua difesa e della tua guida ottienimi infine di entrare nella gloriosa dimora del paradiso, dove per tutta l'eternità io posso esprimerti la mia gratitudine e glorificare assieme a te il Signore e la Vergine Maria, tua e mia regina. Amén. Il Signore ti benedita.